È stato padre Roberto Brandinelli, ministro provinciale, a celebrare la cosiddetta festa della lingua, un rito religioso ma anche molto legato alla tradizione popolare. In pratica si ricorda il miracolo della scoperta della lingua di Sant'Antonio, ritrovata perfettamente integra nel 1265, ovvero 32 anni dopo la morte del santo e ben 759 anni fa. E dopo le celebrazioni del 13 giugno, festa del santo, quella della lingua è la celebrazione più importante, con la processione della reliquia e migliaia di fedeli presenti e arrivati da tutto il mondo. La messa solenne è stata accompagnata da una processione di religiosi, ma anche di pellegrini, una fila interminabile, l'emozione della gente, le parole di Monsignor Ravelli, delegato pontificio della Basilica del Santo, che ha celebrato la messa della mattina e che ha fatto un appello alla pace. E così, durante la messa della sera, la reliquia della lingua è stata trasportata in processione lungo le navate della Basilica, tra i fedeli emozionati e felici di prendere parte a una cerimonia davvero unica. Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen.